Io mi chiamo Giuseppina Corvino, sono la responsabile dell'unità mercato del lavoro del Comune di Milano, un comune che è una delle più grandi amministrazioni locali d'Italia, che forse non ha nemmeno bisogno di grandi presentazioni, rappresentando oramai da anni il cuore pulsante economico del paese, un centro di attrattività rispetto ai temi della finanza, della moda, del design, della produzione in generale, insomma è un punto di riferimento per tutto il paese sul piano dello sviluppo economico, ma è anche un punto di riferimento per quanto riguarda l'avvio di sperimentazioni utili in molti ambiti, tra i quali quello proprio del work-life balance. È una storia che arriva un po' da lontano, perché in realtà il Comune di Milano ha da sempre posto una grande attenzione ai temi della conciliazione del benessere dei cittadini. Per esempio, fu tra i primi ad approvare il piano dei tempi e degli orari. In un tempo molto lontano, nel 1994, già il Comune di Milano approvava le linee di indirizzo per l'esecuzione del piano dei tempi e degli orari della città, che consistevano in un piano che dispiegava una serie di azioni e attività volte a favorire l'ampliamento degli orari di apertura dei servizi, in particolare di quelli dedicati alle famiglie, il prolungamento degli orari di apertura dei negozi, l'implementazione delle coincidenze dei trasporti per diminuire i tempi di percorrenza e così via. Quindi un piano molto ambizioso, per certi versi anche anticipatorio, forse un po' visionario, si direbbe oggi, ma estremamente innovativo per l'epoca. Da allora molte azioni sono state realizzate, anche se in modo non sempre organico, ecco, non sempre organico. Penso all'intensificazione e all'ampliamento dei trasporti della città, penso all'estensione dell'apertura dei servizi scolastici, ma questo senza mai perdere, penso anche ai grandi piani di sviluppo della città, il piano di governo del territorio, piuttosto che il piano della mobilità sostenibile, insomma, molte azioni che, ripeto, seppure in modo non sempre strutturato, hanno però sempre avuto come visione quella di favorire il benessere dei lavoratori e dei cittadini, conciliando per quanto possibile i tempi di vita di lavoro. Poi sono arrivate le giornate del lavoro agile, quando circa una decina d'anni fa si cominciava la digitalizzazione, cominciava a permettere la possibilità di lavorare anche da remoto rispetto all'ufficio. Il Comune di Milano è stato tra i primi, anzi il primo in Italia, ad avviare questa forma che era di sensibilizzazione per lavorazioni e aziende per spingere verso una organizzazione del lavoro più innovativa e più vicina ai bisogni e alle esigenze delle persone. Dopo le giornate del lavoro agile ci sono delle settimane del lavoro agile, anche qui ampliando l'orizzonte della durata sostanzialmente di queste iniziative sul lavoro agile, che però nel 2017, 2018 e 2019, il 2020 è saltato per ovvi motivi, hanno però prodotto un grandissimo fermento e questo ha portato come risultato per moltissime aziende quello di introdurre politiche di smart working, di conciliazione all'interno delle proprie attività. È stato quasi come se fosse arrivato il momento giusto, con l'amministrazione comunale che faceva un po' da volano, no? Rispetto a queste iniziative. Tra l'altro una curiosissima coincidenza, la dico come nota di colore, è che la prima settimana del lavoro agile, l'avvio della prima settimana del lavoro agile è coinciso proprio con l'introduzione della legge in Italia sull'introduzione del lavoro agile, la 81 del 2017. Quindi non un prima e un dopo, no? Ma un filo conduttore che è proseguito nel corso di questi anni, assumendo una dimensione sempre più importante e che tra l'altro, aggiungo, si interseca sempre di più con le tematiche della salvaguardia ambientale, degli spazi di coworking, che a Milano sono tra l'altro oltre un centinaio, ne abbiamo veramente che sono tutti interrelati con l'amministrazione comunale, perché noi abbiamo una sorta di elenco accreditato
gli spazi di coworking e tutte queste iniziative, tutta questa attività che è stata portata avanti incide anche sull'assetto urbano, perché, perché è evidente che è una città che non è più legata a luoghi specifici di lavoro, penso ai grandi building commerciali per intenderci, è chiaro che poi si riverbera, no? Questa attività anche sulle zone periferiche, in un percorso che è per certi versi di rigenerazione urbana senz'altro, ma anche di ripopolazione. Aggiungo, ma come ultima nota proprio, il fatto che oramai da anni noi partecipiamo ai piani territoriali di conciliazione promossi da Regione Lombardia proprio su questi temi, che sono quelli proprio della conciliazione vita-lavoro. Ecco, quindi non, come dicevo poco fa, un prima e un dopo, ma un percorso che è cresciuto nel corso del tempo, che ha trovato sempre più valore, diciamo, ed è stato sempre più riconosciuto, al punto che quando è arrivata la pandemia, non casualmente forse, Milano rispetto ad altri territori era più pronta ad affrontarla. E questo mi sembra doveroso ricordarlo. Io credo che in generale, al di là di MASPO, al di là dell'asse ASI, una pubblica amministrazione debba sempre essere attenta al benessere delle persone che vivono e lavorano sul proprio territorio, cercando di offrire per quanto possibile, ovviamente, e compatibilmente con le proprie competenze, perché un'amministrazione locale non ha competenze illimitate su tutto, insomma, però quello che deve fare è sempre cercare di offrire il meglio in termini sia di servizi che di opportunità. Questo vale per i residenti, ovviamente, in prima battuta, ma anche per tutti quelli che arrivano in una grande città come Milano per lavorare, che quindi qui trascorrono davvero la loro giornata e spesso anche gran parte della loro vita, perché non dimentichiamo che il lavoro è un elemento chiave dell'esistenza di ciascuno di noi. Insomma, noi dedichiamo 3/4 della nostra vita al lavoro, negli spazi di lavoro, sì, vero, assolutamente vero. Quindi è importante, secondo me, che una grande città abbia davvero questo all'attenzione, a maggior ragione se si colloca in una progettazione, no, che viene spinta dall'Unione. MASP per noi è stata un po' questa opportunità, quella di provare un po' a mettere, non a sistema, ma in qualche modo ad analizzare quale potrebbe essere una sorta di anche disseminazione culturale, cioè il lavoro che noi abbiamo cercato di spingere con MASP è stato quello di conoscere le best practice, per esempio, no? Possibili da utilizzare nel territorio, quella di provare a spingere in soluzioni, quella di accrescere la sensibilità rispetto a questi temi, perché, perché in questo modo si riesce davvero a far crescere, cioè far crescere le persone vuol dire in qualche modo, no, poi avere la possibilità di raccogliere quelle che sono sensibilità ed esperienze diverse in una sorta di mainstream che in qualche modo poi spinge verso soluzioni innovative, soluzioni migliori. E allora un'altra cosa che mi viene in mente e che è altrettanto importante è che in realtà noi dobbiamo poi anche tenere conto delle differenze che ci sono fra i diversi paesi dell'Unione e questo credo che non sia, no, un dato minore rispetto ad altri. Noi abbiamo storie, culture, organizzazioni diverse all'interno dei vari paesi dell'Unione, quindi avere da parte della Commissione degli indirizzi che ci spronino tutti a migliorarci, io credo che sia determinante. Contribuire a questo credo che sia proprio il valore più autentico di questo tipo di progettazioni, perché non è importante il risultato che si raggiunge nel tempo del progetto, è un tempo limitato, tutto sommato, costituisce davvero un'opportunità, diciamo, ma in ogni caso, secondo me, c'è una ricaduta positiva, sia a livello locale, perché comunque hai in qualche modo hai disseminato e hai dato la possibilità a chi non aveva mai intercettato questi temi come dire, di rifletterci sopra, ma anche hai offerto strumenti, no? Hai dato l'opportunità di capire che ci sono delle soluzioni in questa direzione.
questo vale sia per le persone che per le imprese, ma poi, ripeto, offre anche all'Europa, così detta in modo generico, di capire come essere più attenta alle necessità delle singole situazioni, delle singole realtà, però in una cornice in cui tutti quanti dobbiamo essere coesi con obiettivi che tutti dobbiamo essere pronti a raggiungere. La prima cosa che mi viene in mente è forse la più semplice, ed è che non ci sono politiche pubbliche che possono funzionare se ciascuno di noi non si impegna nella realizzazione, cioè non c'è legge che tenga. Non so come esprimerla diversamente. Nessuno strumento funziona se non ci sono persone disposte a farlo funzionare. Lo so che può sembrare una risposta semplicistica, ma è la mia esperienza. Io non sono più giovane, ne ho viste tante, come si dice, come si dice in Italia. E quindi credo davvero che più che lavorare su strumenti normativi, che pure sono necessari, cioè non dico che non siano necessari, sia più importante invece lavorare sul versante culturale, di crescita anche delle persone rispetto a questi temi. Perché se noi viviamo in una realtà in cui ancora c'è il soffitto di cristallo degli stipendi, se non c'è equità di genere, se non c'è equità di trattamento, noi non riusciremo a crescere. Non mi servono le quote rosa, non so come dirla diversamente, non vorrei le quote rosa, le donne non hanno bisogno di dimostrare niente a nessuno, perché poi le politiche di conciliazione sembrano sempre essere incardinate su quelle che sono le esigenze delle donne, ma le politiche di conciliazione non sono delle donne, le politiche di conciliazione sono di tutti, e il benessere di ciascuno di noi apporta poi il benessere collettivo. Allora alza l'asticella sul benessere collettivo e quindi ripeto, poi è chiaro che bisogna investire sui servizi, questo è evidente, quindi ci vogliono risorse economiche, ma se non superiamo gli stereotipi culturali di cui siamo impregnati, per cui conciliare, avere più asili nido vuol dire non si tramuta immediatamente nel dire che questi servono a entrambi i genitori, alle famiglie, ma che servono solo alle donne, allora noi non ne verremo fuori. E quindi è questo secondo me importante da farsi, e tra l'altro anche in tempi rapidi, cioè, forse siamo anche un po' stufi di aspettare che arrivi, no, la manna dal cielo. Io credo davvero che l'impegno anche di ciascuno di noi, l'impegno quotidiano debba poi riflettersi, no, traslarsi sull'impegno collettivo, laddove appunto la normativa, che sia nazionale piuttosto che appunto europea, ci può solo offrire più opportunità, vabbè, necessariamente forse anche più risorse, perché quelle sono ovviamente indispensabili. Non so se ho risposto esattamente, ma davvero non vedo sempre l'imposizione, diciamo, dall'alto attraverso la legge numero tal dei tali. Forse non serve, perché una volta fatta la legge, poi la si può eludere, la si può ignorare. E allora? E allora non cambia, no? Possiamo stratificare leggi su leggi, ma se non c'è anche una consapevolezza del fatto che la conciliazione davvero è per tutti, e che tutti abbiamo bisogno di conciliare il nostro tempo di vita e di lavoro, forse non ne verremo fuori, non so.